diretta di incontro speciale Sanremo. Quanto pesa il dono di un ricordo se dentro c'è il tuo nome? Quanto pesa l'odore di una notte che non contempla il sole? E adesso che ogni cosa sa di te, nel vuoto che hai nascosto dentro me, cresceranno Greta Zuccoli, Ogni cosa sa di te. È il brano in gara al 71esimo Festival di Sanremo nella sezione Nuove Proposte. Greta, giovanissima, è qui con noi. Ciao Greta. Ciao, ciao a tutti. Grandissima emozione, il palco di Sanremo. Raccontaci questa tua esperienza. Beh, un'esperienza finora è stata veramente molto bella e intensa. Ci sono state diverse selezioni proprio appunto nella categoria giovani che già abbiamo avuto modo di affrontare, insomma di vivere nelle esperienze televisive con Amadeus, ed è stato veramente molto bello e anche divertente comunque, grazie a momenti di condivisione bellissima con tutti gli artisti che ho conosciuto. E adesso quest'ultimo step proprio del festival che si avvicina sempre di più, devo dire che mi riempie il cuore di gioia. Tu hai incantato con la tua voce Diodato. Sì, è stato un incontro molto bello e anche diciamo particolare, perché diciamo lui ha sentito la mia voce la prima volta in radio, casualmente era stata proprio questa mia versione di Grazie dei Fiori che avevo realizzato per un programma televisivo di Pino Strapiolo e Gino Castaldo, e da lì poi diciamo che mi ha scritto e siamo rimasti in qualche modo in contatto e abbiamo iniziato a lavorare insieme con la prima esperienza del tour che ho fatto insieme a lui, concerti di un'altra estate, appunto il suo tour estivo quest'estate. Com'è nato questo singolo? Ne sono molto felice perché è uno dei primi brani che scrivo in italiano, quindi sicuramente è un'emozione particolare legata a questa canzone. E io dico che rappresenta un po' la mia rivoluzione in qualche modo, un piccolo passo verso un cambiamento. Ed è proprio quello che ho cercato di catturare anche quando l'ho scritta questa canzone, diciamo, sebbene tutte le emozioni contrastanti, anche a volte di nostalgia, di peso, proprio considerando un po' la storia di cui racconto, no? Questa storia d'amore fatta di distanze, diciamo, e silenzi, ma era forte anche proprio la volontà di superarle queste distanze, di appunto in qualche modo riscoprirsi, ecco, più diversi, più consapevoli. Quindi da questo punto di vista è stata una vera liberazione scriverlo, e sono felice di andare al festival proprio con questo brano. Cosa ti aspetti dal festival, Greta? Sicuramente in un anno difficile come è stato questo, ma in particolare proprio per il mondo dell'arte e dello spettacolo, io spero veramente che sia un punto di partenza in qualche modo per ricominciare appunto con consapevolezza, e davvero spero il più possibile che sia un'occasione per regalare veramente luce e gioia anche alle persone da casa, sebbene non possiamo avere appunto l'affetto del pubblico da vicino, però sicuramente quest'anno noi artisti abbiamo una responsabilità in più e quindi c'è bisogno di sentirsi tutti più vicini, sperando che sia davvero un punto di partenza per ricominciare proprio con gli spettacoli dal vivo, con la riapertura dei teatri, che è la cosa che veramente noi artisti speriamo di più, in qualche modo c'è bisogno di questo. Dopo il festival che progetti avrai? Dopo il festival io sto lavorando già al mio disco,
quindi sicuramente spero di farvi ascoltare presto qualcosa. Sto facendo un lavoro in italiano, appunto, e niente, è un momento di grande sperimentazione e ispirazione questo. Sto ricercando anche tutta una serie di appunto mie influenze, no? Cercando di mettere insieme tutte le diverse anime che convivono in me, in qualche modo. Vogliamo dare i tuoi contatti social? Sì, mi trovate su Instagram, Facebook, insomma YouTube come Greta Zuccoli, quindi Spotify, e tra l'altro da pochissimo è uscito anche il mio nuovo videoclip di Ogni cosa sa di te su YouTube, perché potete trovarlo lì sul mio canale. Quindi incrociamo le dita, in bocca al lupo Greta, ti vedremo sul palco Grazie. dell'Ariston con Ogni cosa sa di te. Grazie Ciao Greta, buona mille. Ciao. giornata, buon lavoro, buon Grazie. Sanremo, buon Sanremo. Grazie mille. Ciao, buona Ciao, giornata. ciao. Quanto pesa il dono di un ricordo, se dentro c'è il tuo nome. Quanto pesa l'odore di una notte che non contempla il sole, e adesso che ogni cosa sa di te, nel vuoto che hai nascosto dentro me, cresceranno. Dai un colore, fai evaporare il mio dolore. E sorpresa, dai miei conflitti resto illesa, è segno di rivoluzione, e cresceranno alberi. Di te, nel vuoto che hai nascosto dentro me. Speciale Sanremo!